Lorenzo il Magnifico ha messo la sua firma su questo vantaggio azzurro. Punizione adesso per la Spagna la battuta di Fabregas, il colpo di testa para Buffon! E poi a Duris, il pareggio della Spagna. Gli è scappata la palla, il colpo di testa però. Pareggio immediato della Spagna, ha segnato a Duris e per lui si tratta del primo gol con la Spagna, il primo gol alla seconda presenza. E qui si è fatta trovare impreparata la difesa dell'Italia. C'era fuorigioco netto di Morata, fuorigioco netto di Morata. Poi Buffon non riesce a trattenere il pallone e arriva il pareggio. Erano già fuorigioco prima che battessero. Eh sì, fuorigioco netto di Morata, gol che non andava convalidato, non se ne accorge l'assistente Cleve e dunque pareggia la Spagna con a Duris. A Duris che intanto è uscito dal campo alla sua...